sembra non sentire i suoi 64 anni quando canta e tiene banco sul palco per un'ora e mezzo, senza interruzioni. Riccardo Fogli ha chiuso il ricco cartellone della festa di San Donato a Biccari e in piazza Umberto I ha radunato un migliaio di nostalgici, ma anche qualche giovane. Non sono mancati momenti di grande emozione quando Fogli ha rispolverato un suo grande successo, Piccola Chetti, datata 1968, di cui fu un primo interprete quando era il cantante dei Pooh. Coinvolgenti anche Storie di tutti i giorni, Malinconia, Alessandra, Pensiero, Noi due nel mondo e nell'anima, grandi successi che hanno fatto pesare un po' meno all'ex voce e bassista dei Pooh l'aver abbandonato una band che avrebbe scritto la storia della musica italiana. Certamente il concerto di Riccardo Fogli ha rappresentato il fiore all'occhiello dei 48 appuntamenti dell'estate biccarese.